a zero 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 è l'unica strada la puoi fare anche a salire ma tagliamo da questa e la facciamo per così e tagliamo adesso deve andare su di là dietro e di là è tosta io capì però facciamo così no facendo a Nero Eltoni ma va ma fai ma devi andare su un manetto devi fare un cazzo devi andare su alto e basta su alto va bene se no passi sopra quello lì e vieni giù cazzo lì e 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 passa sopra il tronco fatta fatta quindi adesso la devo riaccendere qua è triste e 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 torna e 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